La torre civica domina Piazza Duomo e l'intero centro storico ed è riconosciuta come uno dei più importanti simboli di Trento. Poche sono le testimonianze sulla sua origine. Probabilmente venne eretta per volere del principe vescovo attorno al XII secolo, quale baluardo a difesa del palazzo vescovile, che si trovava allora all'esterno della cinta muraria della città. Sulle mura in pietra calcarea della torre si possono osservare le tracce di 3 diverse sopraelevazioni. Alla fine del XIV secolo, la torre ha raggiunto l'altezza di 45 metri. Durante il Concilio di Trento, la torre veniva illuminata. Dalla sommità si sparavano fuochi d'artificio e colpi a salve in tutti gli eventi importanti della città. Verso la fine del XIV secolo, la torre perde la sua natura difensiva. All'interno furono ricavate delle celle, utilizzate fino a 800 inoltrato. Al carcere si accedeva direttamente dall'adiacente Palazzo Pretorio, sede del Tribunale cittadino. Di particolare interesse storico-artistico si sono rivelate le numerose iscrizioni e graffiti lasciati dai carcerati sulle pareti delle celle. Nel 1224 è menzionata per la prima volta la presenza di una campana. Nel 1448 venne aggiunto sulla facciata l'orologio meccanico. L'orologio e i rintocchi delle campane diventarono un riferimento per Trento, dettando i ritmi della vita cittadina. I rintocchi delle campane si distinguevano da quelli della cattedrale, legati alla vita religiosa. La cella campanaria ospitava 2 campane. La campana grande, detta anche della renga, chiamava a raccolta gli abitanti e il consiglio generale della città. L'altra, detta campana della guardia o delle ore, annunciava le adunanze del podestà, l'emanazione delle sentenze, batteva le ore e avvertiva la popolazione in caso di incendio. La torre civica è stata eretta sulle rovine di un fortilizio in difesa dell'antica Porta Veronensis, costruita nel I secolo d.C. Si tratta della porta monumentale che si apriva sul lato meridionale della cinta muraria della Romana Tridentum, sulla via Claudia Augusta Padana. Dalla porta partiva verso l'interno il Cardo Massimo, la strada principale della città che si dirigeva verso nord. La porta aveva 2 grandi aperture, una pedonale e una per i carri, ed era fiancheggiata da 2 torri poligonali a 16 lati. I resti di Porta Veronensis si possono ammirare nei sotterranei della torre civica.